Se qualche assessore vuole intervenire. Allora, buonasera a tutti. Sono onorata della carica che sono stata chiamata a ricoprire. Il tempo e le azioni saranno testimoni silenziosi del mio operato. Sono orgogliosa di far parte di questa squadra e sono certa che tutti noi lavoreremo uniti al fianco del sindaco Dorico per il bene di Boncone Sagittario. Il sindaco ha delineato un progetto di squadra che noi tutti condividiamo e ora ognuno di noi sarà parte attiva ed integrante. Nessun consigliere sarà spettatore passivo, ma saremo tutti protagonisti. Non sarà un percorso facile, bensì in salita. Sappiamo già che incontreremo molte difficoltà, dovute soprattutto al momento economico-finanziario che attraversiamo. Sono però fiduciosa che questa salita la potremo affrontare se lo faremo tutti assieme, amministratori e cittadini. Perché se è vero che in Consiglio Comunale si prendono le decisioni e le linee guida, è anche vero che la vita reale è fuori da queste quattro mura e noi cercheremo sempre il confronto con i cittadini. A volte potrà essere anche critico, ma sicuramente sempre costruttivo. Ci impegneremo affinché le commissioni consigliari lavorino nel giusto modo, convocate per tempo e che siano un luogo di approfondimento e di discussione. Questa forse non è la sede più opportuna per fare dei ringraziamenti, ma permettetemi di spendere due parole, perché prima di essere vice sindaco sono anche una donna e un essere umano. Quindi vorrei ringraziare tutte le persone che hanno creduto in noi e sostenuto il nostro progetto e hanno avuto il coraggio di cambiare, sostenendoci e dandoci la carica e gli stimoli per affrontare al meglio la campagna elettorale, che non è stato affatto facile. La nostra promessa è che faremo di tutto per essere sempre al fianco dei cittadini. Voi avete riposto in noi la vostra fiducia e noi faremo di tutto per non tradirla.